La mia vita è stata fatta la pace e mi fa prendere o mi fa sparare? Nel momento in cui vi dà l'occhio, il cuore e la rabbia, e vi posso assicurare una cosa? Ci prendiamo tutto quello che è il nostro. quando teniamo una ferita, l'umiliazione, un morto agli anni, la mano che ci ha fatto male sempre stessa, io sa bastano casa nostra è una bomba inesplosa il giorno, amici a mano a terra, il tuo padre e il Ciro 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 Ciro, quando fornisci? Tu sei meglio tutto quanto la caccia fatta per stare a dove stiamo, mamma? Ma perché dove stiamo, mamma? Stiamo in cibo Oggi è un grande giorno, abbiamo battezzato un'alleanza nuova Salute Salute C'è bisogno di lei di tutto quello? Ma fa che? Ho fatto l'unica caccia per stare a tutto quanto Papà te stai facendo vecchio? Sei rimasto bloccato nel passato e non riesci a vedere il futuro A barca lei è donata a mano tu, Giannari E a dove ci hai portato tutto quanto La pietra e Giannari ci siamo a mettere in briglia Ma come andiamo noi? Facciamo lì per far contare da mio padre Sì, grazie Sei chiuso troppa annanza Sfaro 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 Maria, Santa Maria, Maria, Maria. Tu sei figlia a me, non tu scorda mai. Già, mi sonora. La sua madre, non tui. Diogo, il nostro canale. La sua madre, non tui. Grazie a tutti.